Voi, Mario della Torre, accettate la più presente, Anna Podestà, per vostra legittima moglie? Sì, e voi voi. Vi dichiaro marito e mondo. Mario, ti vasi in mano con me non ha tanto poccato. E ti giuro, dopo tutta la vita, tu lo arraggio sempre bene. Zitti, questa parola non voglio sentire più e dici. E a me non va più a più. La prima volta, da la prima volta, tu lo arraggio sempre bene. E io, per chi mi ha detto? E io, per quanto che ho vori, v VISTA, vieni a me. Scusate con te, un bello picciarello già da nemmo, e ci volemmo bene con me che, però ti dico con una faccia bianca, la sienta buona per la mannare, scusami tanto con...